Cos'è? Oddio? Oddio, esorcista, il barbara nega esorcista Oddio, ok Ma che cazzo sta succedendo qua? Le soffitte indemoniate Baraspeo, 2012 è arrivato Io, cane Il trono Mi ha fatto il picnic Ti rintrono Che cazzo è? Eccomelo, oddio Mi ha dato mia, eh Porca madonna Beh, io voglio andare a fare un picnic Cioè, alcun deficiente, no Mi sa trappola del cazzo Ma chi l'ha fatto deve essere stato un genio Sì, proprio c'è l'unstart play, guarda Via Andiamo a prendere I miei ne sono fallissimi Ne va a prendere biscotti, vai Dei qualcuno Il cavaliere deve aver cazzo una fuzione Ma va, tratti, ma che è scatola? Scatola Una padella di foo Ma perché si è passato da qua? No, non lo so, cioè, era carino Tosto carino Sì Che cazzo di stronzi fanno? E che sciacquone è? Oddio Eccomelo Però vai che torna a casa Telefone Buono Tanto ci sono abituato Senti il profumo, c'è ruzzo la merda, io davvero Io ruzzo la merda Ma nemmeno ruzzo la merda Ma nemmeno ci vai? Eccomelo Sì, ma qui è Andate di campo un po' meno, cioè, mangiate leggero E campo, yes, yes Torni in fagioli Vedi, staccato anche la cosa Vedi Vedi, vedi, vedi Combatti con lo scherzo, combatti contro me Che è la contra figura No Vedi Beccati La potenza Del cestino Ma io mi ha buttato in me Non ha spaccato Vedi Su Beh No Ma siamo persi No Ma Questa violenza sta verso la lego Eclipse vai Eclipse, bel film di merda davvero ma c'è Edward, è morto è non morto Bella Bella Edward c'è Edward, Bella, Jacob e quell'altro ieri venerdì mattina di canto venerdì mattina school Jack of Baird in mattina Hunter ok Friday before Christmas Dove sei? Dove sei? Dove sei? Dove sei? I miei brai morti Ma io volevo fare un picnic nel prato mi ha mangia morti a secchiare a secchiare a secchiare a secchiare no, distroi da solo Sì, ma che è qui? Sì, ma quando sono sotto? Ma tu c'hai più un cazzo non c'hai più un cazzo non c'hai più un cazzo ma qui non ce l'abbia neanche prima Ma è rimasto... c'è la mon visibile c'è è rimasta ok è la mon visibile ma tu puoi finire ma come c'hai le streghe? aspetta il sargon il sargon è da qui è lo spiso di venerdì mattina venerdì mattina sculdi ma sculdi è un giocatore è ingenuo appena scordi forest ma lo fa strumento e stascia? aspetta sono impanzamato fenomeni paranormali paranormal paranormal barbarititi anaktività scusa fai grazie grazie ingradius ma che cazzo d'armi ciò? la freva la freva il muro mi sto con modetto contro il muro è già seppellito il muro il muro è vivo anche il muro è la fisca il muro mauro il mino mauro il mino tauro il mino mauro venerdì mattina contro il mino mauro l'apocalisse lo sapevo A fuori che sbarbario A fuori che sbarbario Siamo a stoneggio? Già? Sei bello e finito? No, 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 c'è un labirinto C'è l'abirinto del mio Mauro prima Lo so, che spunta fuori tutte le osse E schianto Non lo so, eccoci E adesso muoio Fammelo fare a me questa pezza Visto se l'è stata di morire Dai, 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 cazzo Addio Appa il culo, mi so che rimanda anche il piccini Oh, cazzo, aspetta Sei minuti, no, cinque minuti No, cosa? Quale capo?